Fiori di strada All'imbrunire sui muri grigi e screpolati, alla stazione e sui marciapiedi, negli angoli bui delle città, si schiudono ogni giorno fiori speciali di straordinaria bellezza. Fiori di strada Giovani donne talune più mature, molte oimè ancora bambine, corpi maschili col viso di donna, maschere nuove, buffi costumi, ma non è carnevale. Sciamano per la città, strane api sul miele, in cerca di compratori. La merce venduta è il proprio corpo e l'anima è gratis. Alle primi luci del mattino, figlie tradite e abbandonate, il volto pesto, le labbra livide e tumefatte, brandelli di infanzia stracciata, fiori di strada. Sorelle, figlie, amiche, tutte figlie di Dio. Datemi fresca rugiada per quei corpi lordati, acqua limpida, disorgente, per quelle bocche aride, il profumo dei boschi all'alba, per quei capelli scarmigliati. Io cercherò la delicatezza dei prati per farle dormire, la levità delle nuvole per coprirle, il seno morbido delle colline per far riposare le loro teste avvilite, la brezza leggera per sussurrare dolcemente la lina nanna e persuaderle a rialzarsi mentre le cullo in un tenero abbraccio di mamma. Grazie a tutti. Grazie a tutti.